I nostri giorni scorrono via veloci, vivessimo anche cent'anni, alla fine ci sembrerà che tutto sia stato un soffio. Tante volte io ho ascoltato anziani dire che la vita mi è passata come un soffio. Così la morte mette a nudo la nostra vita, ci fa scoprire che i nostri atti di orgoglio, di ira e di odio erano vanità, pura vanità. Ci accorgiamo con ramarico di non aver amato abbastanza e di non aver cercato ciò che era essenziale. E al contrario vediamo quello che di veramente buono abbiamo seminato. Gli affetti per i quali ci siamo sacrificati e che ora ci tengono la mano.